Io ringrazio, ovviamente ringrazio il maestro Carlo Faiello e volevo leggervi un altro stralcio tratto dal libro La maschera del sole di Ciro De Novellis. Tra le tante censure perpetrate ai danni della verità, del sapere, della storia, che non volge sguardo oltre al buio, si può anche interpretare il sentire comune di un famoso detto napoletano che albergava nelle file del canto popolare, attribuito a Cupindo molti secoli fa, quando questo era imperante. Chi sa pa storie tutte canzon è scomunicata. Chi conosce la storia di tutte le canzoni è scomunicato, che la dice lunga sulla persecuzione del licenzioso canto popolare. In effetti Cupindo, al di là della narrazione mitologica che conosciamo come Cupido, forse era un vero autore che riportava quei canti popolari raccolti dalla tradizione orale che nascevano dal popolo vero, autentico, durante i rituali di festa e che non ci è dato conoscere se non attraverso i motivi del dileggio che essi fecero del personaggio. Pure se alterato, il nome Cupindo, detto il malacarne, appunto uomo d'amore, uomo di sesso sfrenato, si direbbe oggi, ma che la nostra cara filosofia ha saputo fin troppo ammantare di benevole eristica suadente, fatta di angeli dotati di arco e freccia che anticipano all'amore l'eros e alla ragione il logos. Quel logos bene esplorato, appunto, storicamente confermato, lo ritroviamo intatto nella Napoli e nelle villanelle di Giovan Tommaso di Maio e di Gian Domenico da Nola. È la Napoli, cioè, del canto popolare, del contado, reperito in una stilizzazione d'arte e consegnato in una forma tripartita omoritmica, con effetti quindi di quinte consecutive. Quelle canzoni villanesche che furono dette alla napoletana, perché c'erano anche quelle alla padovana, e destinate a diventare europee quando musicisti come Adriano Willaert, Orlando di Lasso ne ricavarono saggi a quattro voci invece delle tre originali, trasformando in tenor le parti di soprano dello stesso Gian Domenico di Nola. Attraverso lo studio della paremiologia che abbiamo indicato nei preliminari, molti proverbi napoletani antichi ci illuminano pure sul significato e le condizioni della scienza musicologica che oggi ripercorrono grandi complessi musicali. E se la semiologia, penetrando in questi complessi rari e di alto borgo, la troviamo nel linguaggio popolare più arcaico, pure a volte non conoscendone il significato e il referente, ebbene, significa che quel popolare non era affatto disgiunto da una condizione socioculturale evoluta. Questa distanza tra il popolare e il presunto colto la possiamo addirittura datare da qualche secolo. Un famoso proverbio napoletano del XVII secolo recita: «Si nun stai accort, finisce 4:48», ossia, se non stiamo bene attenti, può finire molto, ma molto male. Questo molto male può diventare disfemismo di molto bene, diciamo, nella ragione dell'eclatante della situazione nel caso specifico. 4:48, come spiega il maestro direttore d'orchestra di Lucca Andrea Colombini, è una composizione orchestrale di pregevole combinazione di elementi strumentali, raramente assemblabili, se non in casi eccezionali.